Musica Buon Natale a tutti ragazzi sono SilverDX in questo nuovo video sono qui a giocare a Elson in compagnia di Una Babbo Natale Non sei Babbo Natale Chi invece? Allora ragazzi cosa stiamo per fare? Siccome è uscito Dungeon dall'evento della squadra di Salvataggio delle Galen Di Salvataggio delle Galen Allora noi vorremmo fare il Dungeon Si ritrova sicuramente a Elder lo sapevo Regalo di Babbo Natale Giusto? Sì i regali Dobbiamo in pratica salvere i regali di Natale dalle palle Dalle palle? Di neve di poro Ah le palle di neve di poro? Ok Sì io intanto noi abbiniamo Comunque che cazzo è tutta sta neve qua A Sander poi Nevica Si nevicherà nel deserto No neve Cassander che cazzo che figata Lo so lo so io dietro il tuo culo sono Ok Ma guarda quante fiera Aran Nuda Nonostante Come sempre Mica di sette che c'ho Mh mh Ma guarda Ballonsola no Mh mh Oh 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 andiamo Vai Quanti siamo? Tre 99 99 Livello 99 Eh vabbè oh e mica come noi Già tutta trascendentata e cose varie Regalo di vagonato che cazzo sono sti pezzi Oddio non me li sto ricordando Scavacature Rando uno I bambini cattivi non riceveranno regali Allora mi prendo i vostri regali Wow oh che cazzo è Oh oh che cos'è Non ho capito cosa devo fare Aiutare Dobbiamo uccidere i poro No che cazzo ho fatto Una skill a cazzo ha giustato Quanto è che non si gioca con questo personaggio? Vichan si chiama quello? Ho fatto una kamehameha Ok Mamma mia Luz, come Luz? Cos'è Luz? Ma che è sto dungeon? Ma che ne so Ho paura Porta il sacco di regali Forse siamo buoni noi Allora ma questo se la prenderà con noi Ma io devo far capire che sono un uomo Questo cazzo di dungeon Ma chi ce l'ha il sacco di regali? Io Ma che cosa dobbiamo fare? Dove non ci dirà a te? No Dobbiamo portare il sacco di regali Il sicuro E dove sta il sacco di regali? Sulle mie spalle E non lo vedo io Allora portalo il sicuro no? Fai attenzione carino Ho notato una palle di nero Non ho capito Portalo il sicuro Mettiti sopra e portalo il sicuro Non lo so come mi gioca Non ho trovato un gameplay Ma anche per spoilerarmelo così Per capire Ecco si è stata presa Come una cogliona pure Ti ho visto proprio Dai che palle che sei Non è colpa mia Ma è schifo fai E cazzo c'è una palla di neve Che proprio ti è andato in culo Ok Ora ce l'hai tu Ok Dove devo andare? Bu Mi raccomando raga Dove stanno Da dove escono le palle di neve? Ricordamelo Non lo so Non lo vedo Io vado tutto confuso Non capisco nulla Non devi farlo Perché scrivo di dungeon Ma perché hai messo di dungeon di merda? Come il dungeon Quello di Halloween Che stanno Sono proprio i dungeon di merda Mettono eh Quella che è l'altra Oddio Dove sta le palle di neve? Dove sta le palle di neve? Dove è la palle di neve? Non la vengo Non lo so Ah ecco Una è là sopra È caduta giù lol Ah ma sta arrotolando come un coglione Arrivano arrotolando Fai attenzione Non arrivano da qua sopra Dimmi da dove escono Una l'ho ammazzata io Eh per favore Ho risucchiato quel poro Che mi stava sul cazzo Eh ma non le vedo le palle di neve Oh eccone una Ah ma io sto al sicuro qua Muori male No no Sono stato colpito Una cosa Una palle di neve là sopra Stava però vinto Minchia la palle di neve Mi ha colpito Però stava là sopra Almeno un settore L'abbiamo fatto Eh sì cazzo Non si ruba Un bel gioco dura poco Eh non si ruba Capito? Chi a me l'ha detto Non rompere le palle Non si ruba Che tu rubi Vabbè abbiamo perso Grado A Non grado A Grazie a me Che c'è per me Vediamo cosa abbiamo vinto Speciale Un cazzo Cosa si droppa? Cosa si droppa in questo dungeon? Non capito Ma no Niente ricompense Niente ricompense Non serve a niente Cosa serve? Come niente ricompense? Ma guarda nella cosola del dungeon Non ho capito che hai detto Ho detto comunque Niente ricompense si ottengono Ricompensa niente Ma andate bene Tutti a cacare No no Facciamo l'ultima volta Che lo voglio fare Ti giuro Io voglio vedere Se fai tutti e tre i settori Cosa succede Ma se capita a te Ti puoi prendere i palle di minchia Devi andare in alto Senza farti prendere Un albero di Natale Il regalo No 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 Ma chi è che è in te a Roma? Ma lo facciamo solo io e te Non me ne fai un cazzo Facciamo Shweps Non me la fa fare Dove sapere forse in tre giocatori Affanculo Meno male Luminesce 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 Non ci entrava in te Luminesce in te È vero È vero Non ci ho pensato Round one Bimbi cattivi non riceveranno negali Hai visto? Che cosa vuole? State a sinistra Ah scusami Scusami Volevo colpire un po' Scusami Ok grazie che me l'hai detto Perché questo è troppo forte Lo sa già di su Come Luz? Sei stata colpita? È morto quello Per questo Luz Ma che cazzo? Ma dai È stata a sinistra La minchia È stata sinistra Io ce l'ho Sì Guarda quanto è lento Col pacco regalo Oh me la vedo io mo Che io la vedo la palla Quando scende dall'alto? La metto qua sopra La vedo Siete voi che invece Vi fate colpire come niente? Ma perché? Ma perché non ascolta mai nessuno? Vecchi singuglioni Che già moriste Sono stato colpito da cosa? Stavo scrivendo Io intanto scrivo a lui Ma non ho visto come sono morto Voglio rivedermi il video Perché sono stato colpito Dal mio petto Mi sa Non me ne sono proprio accorto Ti giuro Ok Vai Sì ma che dancio di merda Madonna Li odio Perché una delle due Eh che ha scritto? Madonna ragazzina Perché una delle due Era difendere E mi è andata avanti Magari Ah è vero È vero Che schifo No è stata colpita tu Dai Dai che palle che sei Pure tu Che dancio di me Basta Io odiusi sti dungeon E pure tu sei odiusa Che ti fai colpire come una coglione Ma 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 Non si capisce nemmeno Vittoria Hai visto? Abbiamo vinto Hai visto? Abbiamo vinto Non si capisce nemmeno Quando Abbiamo vinto Ecco Vabbè che è morto quello Vai dai salutiamo Beh ragazzi Per questo video è tutto Grazie per l'utilizzazione Spero che il video vi sia piaciuto Perché sei uscito? Non fatto posto Ok E ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Anche se non ci avevo capito Un cazzo di questo dungeon Come al solito Siamo nabbi di merda E Saluta amore Fai un buon ben Buon Natale a tutti Ciao Dai Buon Natale a tutti ragazzi E Buon Natale a tutti E buon Natale Buon Natale Buon Natale Non va bene come saluto Buon Natale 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 No Invece di fare ciao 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 Faccio buon Natale Buon Natale Buon Natale